Pensa che a Firenze il Savonarola organizzò un falò chiamato Delle Vanità, dove diede fuoco a delle opere d'arte di Firenze. Che ti succede, amico? Niente. Pensavo che sono venuto via dalla Sardegna per evitare il dispotismo degli aragonesi. E sono venuto qui, dove mi sembra di capire che questo castello non è pace, passando da un padrone all'altro. Livorno ora è nuovamente di Firenze e gli Sforza di Milano, insieme alla Lega Veneta, Genova, Lucca, Siena, hanno chiesto aiuto a Massimiliano I e quindi vogliono riconquistare il nostro villaggio tramite soldati da terra e anche da mare con le loro galee. Ero imbarcato su una di queste galee come mercenario. Non ci capisco più niente. Tutti questi intrecci politici non fanno per me. Pensiamo al vino che è meglio. Ma se va, pensiamo al vino. Ecco il fornaio più secco del mondo intero, Messer Agostino! E vedo che sei in compagnia. Su via, Guerrino, bevi un po' di vino insieme a noi e smetti di fare l'imbecille. Ma chi è costui? Un guerriero. Un ciclope venuto da altre terre. Un ghiozzo uscito dal mare. No, no, fermo, ci sono. Lui è un povero cappone che per paura di essere spennato si è travestito da caprone. Ora mi hai stufato. Se vuoi combattere non hai che dirlo. Voglio combattere. Oddio, voglio combattere. Oh, mandami un segno. Dio, ti prego. Qualcosa che mi faccia capire. Voglio dunque combattere. Dai, Guerrero, ma sei proprio scemo. Ma che chi non ti conosce potrebbe fraintendere. Un giorno so cosa capiterà, amico mio. Incontrerai qualcuno che ha perso il lume. Tipo un delinquente, che so io, un pirata. Ti sgozza. E vabbè, dai, io scherzo, Non ci fa caso, fa parte di mia razza, mi piace giocare, dai. Poi non c'è mai nient'altro a fare in questo povero castello. Questo nostro amico è qui da 2 giorni, non conosce nessuno. Sta a noi, caro amico mio, quindi non fare lo stupido, di tenerlo in compagnia. Vivrà nel mio capanno ad Antignano. E mi raccomando, comportate bene. Capisco. Chiedo umilmente scusa la mia già per non scherzare. Ludovico d'Antignano, così ti chiameremo, va bene? Che te l'avevo detto, qui tutti ti chiameranno Ludovico d'Antignano. Chiedo umilmente venia. Io comunque sono Guerrino, della Fonte di Sant'Andrea, detto il villano, perché lavoro la terra lassù, nei campi, su Monte Nero. Infatti tanti mi chiamano Guerrino da Monte Nero, ma ti chiamano come ti pare e piace. Te l'ho detto, qui sono tutti fatti così. Scherziamo, ci arrabbiamo, ma poi alla fine siamo tutti amici, tranne il buon Guerrino qua, che lui non cambia mai.